Oh no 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 Ma che cazzo è che scrive? Easy Ma Yv, c'ho poca vita Non più Molto scarsi qui Eh giusto un po' A morire! Super easy proprio Ci sono un po' tanto scarsi mi sa Oh ma non sono neanche morto, easy Capture point spawning in 15 seconds Buono! Super velocità Ma le Ma le Non vedete Dietro di te Bomb King No cazzo è morto la prima volta Merda Ma che lui fa malissimo eh Ho visto? Ho visto? Sei un'esercizio Capture point spawning Penso io Hai neanche un'uccisione mi fanno fare Lino bambino Lino bambino Capture point spawning Ehm Sono stupido Ho usato la F sulla bomba e mi sono buttato nella bomba Occhio! Cazzo! Dalle finestre Pensa che quello era il support Eh avevo poco capito Comunque penso che la pucca non terrà tutti i danni Quindi anche la sua ulti Tra di Sky Per quanto quello mi ha fatto danno Aia Dietro di te Eh! Era in ulti Si era in ulti Eh l'ho ucciso io Mi l'ho one shottato però Già ne ti rendi conto Si è normale Orco 2 Ah no è amico Ma culo Sono stra bagattissimo Davide? Come mi vedi? A cavallo Mi vedo a cavallo Sto combattendo da cavallo Ma Bomba C'è Sky qua invisibile C'è Sky qua invisibile Porca trota C'è il drago c'è il drago Guarda Oh Mi è dalla bomba Oh b... ok dai Mi può piacere un pochino questo qua Che la mia si è messa per un attimo il cavallo Sì, siamo saliti Onesto